Tutto pronto? Partiti cavalli della prima corsa di quest'oggi. Sgabbia il leggero controtempo Air Comfort ma comunque rimane a contatto. Velocissimo Always Head lungo la corda insieme ad Avalonena che poi lo rileva al comando. Si sistema invece in seconda posizione proprio ai fianchi di Avalonena il rientrante mare nero. Più al centro a pista troviamo Sicilian Focus. Dietro a questi la seconda linea è completata da Morgul che ha al suo esterno anche la giuba verde di Ejog. Poi Dr. Raid mentre galoppa in solitaria al centro della pista Nanga Jambu. Il primo parziale è stato piuttosto veloce con Avalonena che è riuscita a prendere la corda in un men che non si dica. Prova subito ad andare all'attacco Sicilian Focus. Al centro della pista prova ad impegnarsi anche Nanga Jambu. Dalle retrovie c'è Always Head e Mare Nero che provano la loro progressione. Paletto D400 superato in questo momento ancora con Avalonena al comando nei confronti di Always Head che ci prova. Al centro della pista Mare Nero e anche Nanga Jambu. Con uno scatto però Always Head si porta in evidenza. Always Head che dà l'attacco frontale proprio ad Avalonena nel tratto conclusivo. Always Head che la porta a casa nei confronti Mare Nero ed Avalonena. Grande forma per i cavalli di Max Narduzzi che colpisce ancora con un velocista soprattutto dando seguito alle due precedenti affermazioni di Napoli. Terza a seguire per Always Head. Sesta vittoria consecutiva per il figlio di Dream Ahead. In sella Tore Sulas per il training appunto di Massimiliano Narduzzi. Colori della scuderia Clodia di Capparella. Vediamo per il secondo posto perché sono molto vicini Mare Nero ed Avalonena. Chiaramente bisognerà attendere il verdetto del giudice d'arrivo. Dal nostro punto d'osservazione sembrava Mare Nero più evidente ma in realtà questi sono molto più a contatto. 6, anzi no chiedo scusa il 4 al primo posto poi per il secondo dovrebbe essere il 3 quindi 4, 3, 7 ma ci sono dei dubbi sul posto d'onore e quindi attendiamo che venga ufficializzato l'ordine d'arrivo da Capanella e per la prima è tutto. Grazie.